Orfeo ed Eurice Ho scelto il tempo che ancora mi resta per vederti sempre come allora, quando dai bordi della tua finestra sbirciavi sempre il mio passare ancora. E' come un vento indeciso, a volte sentivo nei tuoi sguardi l'amore. E' come un sogno disperato, forse mi regalavi gli occhi e le tue ore. Io ti cercavo prima ancora di vederti, e il sogno di cui parli era il toccarti, sognarti quando il sogno non svanisce e dal suo fiore illogico fiorisce. Io ti aspettavo anche prima di saperti, e dal primo sguardo fu come averti, quando non ti sentivano le mani e ogni emozione era il domani. Domani, domani è la parola più nascosta, che sbira qualunque tuo perché. Quale domani vera, senza te? Quale respiro poi, se non ti accosta? Già mi chiedevo, dovevi solo tu? Già ho capito che non vivevo ormai, se l'espirare era solo la metà del respirare con te. Lo sai? È proprio te, sognavo, il giorno in cui me ne andai, perché di solo amore ho amato e i tuoi baci sognati amai. E non sapevo che mancava poco, che era l'ultima volta ormai, quando quel dio crudel che sai, morte mi impresse come un gioco. Amore, che solo amore avrai, se vuoi tornerò sempre, lo sai, se del canto ancora mi vorrà Ade, per umiliarmi coi sassi sulle strade. Canterò tutti i cuori che hanno pianto, e qualcosa accadrà ancora, lo sento, perché quel maledetto e nero inverno che mi fu detto fosse qui, eterno, io, vedrai, saprò ancora ritornare e trovare le parole da imbrogliare per quello schifo che ci dico in vita e senza di te non è più vita. Io, vedrai, vedrai, verrò nascosto, da morto, forse mascherato, un giorno, se non maschera sia e se non serve, forse non sarà solo un ritorno, o forse sarà l'unico modo per poterti vivere per sempre, o rapirti, trovare un nido all'inferno, nel ciego, all'infinito. Orfeo, se l'amore parlasse, avrebbe le tue parole, che non capisti mai, amore, che per il tuo amore ti voltai, per la tua vita, per il tuo sole, non ti vogli, prigioniero mio. Se di sole, se di sole ti sa il mio ricordo, di sale vogli vestirmi anch'io. Amore, che di amor sai solvestirti, non domandiamo versi o sogni scritti, per quei secondi che qui viviamo, se sogno vero non domandiamo, scandiamo via dagli altri sguardi, da chi sta solo giudicarci, e i momenti che sembrano eterni, d'eterno, avranno il nostro amare. Grazie. Grazie.